c'è un problema di liquidità, perché credo che i turisti che ovviamente hanno abbandonato questa zona per la situazione che si è creata, e hanno portato gli albergatori ad avere grossi problemi per quanto riguarda la parte corrente. Turismo in ginocchio, servono presto soldi e risposte. L'appello lanciato dagli imprenditori turistici a Gordini e vertici regionali è chiaro. Bisogna ricostruire in fretta un collegamento sciistico verso il Trentino Alto Adige e, nell'attesa, non perdere quello che si è salvato dalla Salavina sul Padon. Servono deroghe per mantenere in funzione il tratto rimasto in piedi a valle della Salavina, mentre gli imprenditori hanno già pronto un progetto da 9 milioni di euro per la nuova funivia. Non c'è tempo da perdere, bisogna avere le idee chiare di come e quando, perché l'impianto dovrebbe essere fatto entro l'anno. Per fare però un impianto così entro l'anno, guardate che bisogna partire non oggi, ieri. Una parte dei fondi potrebbe arrivare da Veneto Sviluppo. L'intervento di Veneto Sviluppo ci sarà sicuramente, perché abbiamo dei fondi di rotazione che ci permettono di avere delle risorse per gli impianti. Bisogna però accelerare la burocrazia, prima nemica dell'emergenza. Dobbiamo renderli più accessibili, più veloci nella procedura burocratica, perché quando succedono cose di questo genere non abbiamo tempo da perdere, ma bensì dobbiamo rimettere in sesto il territorio e le strutture turistiche, perché l'economia di questa parte di Veneto vive soprattutto di turismo. Ci sono da trovare altri fondi per coprire la spesa della seggiovia, ma anche di tutte le operazioni di pulizia messe in sicurezza del territorio provinciale. Ma da Venezia già assicurano, non contate su Roma. Chiediamo da sempre che le emergenze siano fuori patto stabilità, che quando c'è bisogno di intervenire come protezione civile ci sia e si sia fuori patto di stabilità per poter spendere subito in base appunto alle emergenze, ma purtroppo dipendiamo totalmente da Roma, come si dice, e quindi su questo Roma è sorda.